Seconda parte di Mani e Fuori, abbiamo parlato di A1, di Champions, ma abbiamo iniziato soprattutto a parlare di Fito Performance Padova, che arriva da una domenica importante, una domenica che ha concesso alla squadra bianconera di allungare in classifica, una domenica davvero molto bella, una bella vittoria a Genova, davvero splendida, era una delle squadre più in forma ed è una delle squadre più in forma del campionato Genova, ma Padova davvero è passata come un rullo compressore. Noi come sempre iniziamo a vedere i risultati dell'ultimo turno del campionato di A2. Eccoli che arrivano, successo di Gela per 3-1 a Perugia, sconfitta, eccola qui, quella di Ravenna in casa con Città di Castello, abbastanza clamorosa ma certamente meritata per la formazione umbra, successo esterno di Segrate, molto faticato con il Club Italia, successo di Santa Croce per 3-0 su Isernia, Sora che batte Pineto per 3-2, Padova che vince a Genova per 3-1, Reggio Emilia che batte Mantova per 3-0 e Loreto, davvero scatenata nelle ultime partite, che batte Milano per 3-1. E prima di vedere la classifica volevo chiedere a Paolo Montagnani, tu hai detto più volte che Loreto da quando ha cambiato allenatore ha cambiato marcia. Beh sì. È così? Ma no, Ma era tanto scarso quello che c'era prima o tanto buono quello che c'è adesso? No, diciamo che prima la squadra non riusciva a giocare, ora non andiamo tanto a vedere l'allenatore o la responsabilità di una parte o dell'altra. Nuovo anche magari? No, sono stati non fatti... Più di tanto, non più di tanto, sì, arriva un allenatore nuovo, dà delle idee nuove, molto probabilmente accettate in maniera diversa rispetto a quelle precedenti. Insomma, è chiaro che prima la squadra era in difficoltà nel gioco, nelle idee, adesso il potenziale vero... È un'altra squadra a cui fare attenzione. Meno male, fra virgolette, noi abbiamo già vinto laggiù. Infatti. Comunque anche laggiù fu una partita dove noi facemmo un'ottima partita, insomma, ecco, un ottimo risultato. Per vincerla. Sì. E allora vediamo la classifica, vediamo Loreto, ma vediamo soprattutto Padova e Ravenna. Prego la grafica. Eccoci qua, Padova che tocca quota 53 punti in più di Ravenna, quindi allunga la formazione bianconera, 12 punti in più di Santa Croce, quota 38, Sora a 36, Reggio Emilia a 34, Città di Castello a 33, Milano e Genova a 32, Gela a 29, Loreto che si è davvero ripresa a quota 28, Segrate a 27, Isernia a 20, Mantova a 19, Perugia a 16, Pineto a 10, Club Italia a 5. Questo è il quadro completo della classifica. Paolo, però partiamo dall'ultima partita di Genova, ne ha accennato un po' Fabio Cremonese, partita che tu alla vigilia avevi anticipato come partita estremamente difficile, lo è stata, ma la tua squadra questa volta ha davvero giocato una buona pallavolo. Sì, siamo andati anche a migliorare alcuni aspetti su cui avevamo lavorato durante la sosta e questa è la nota migliore di questa partita. Genova era una squadra con buoni numeri in attacco, forse la seconda squadra migliore in attacco di questo campionato, e noi le abbiamo concesso la metà della sua percentuale abituale. Questo è sicuramente la chiave di questa partita, ma in generale comunque noi abbiamo trovato ritmo nell'attacco, ritmo nelle nostre soluzioni di muro difesa. E poi effettivamente tutto è sembrato facile, ma ecco le immagini. Ma in realtà abbiamo dovuto giocare una bella partita per metterli sotto, insomma, ecco. Fabio, ma c'è più soddisfazione quando si vince a Genova così in queste condizioni, o è stata più la soddisfazione di vedere poi il sito della Lega che dava la sconfitta di Ravenna con Città di Castello? Di la verità. No, dico la verità, soddisfazione è quello di vincere le partite. Poi è chiaro che 1 più 1 fa 2, in senso che non mi dispiace che Ravenna si stia allontanando dalla classifica, anche perché Ravenna, noi abbiamo avuto una partita contro Ravenna che ci ha lasciato un po' il segno, ci fa paura Ravenna, spero che almeno ci ha fatto paura vederla, loro erano in forma, noi probabilmente abbiamo avuto una piccola zoppicata perché non era la nostra squadra lì presente a Ravenna, però loro erano a 1000 tra il pubblico, e che avrei anche molto da dire sul pubblico. Parliamo del pubblico, abbiamo i tifosi, qua adesso, ecco, anzi, devo dire adesso che li coinvolgiamo, apri questa porta. Sì, Ravenna mi è dispiaciuto un po' come
come la società, se posso dire qualcosa, faccio un po' di critica nei confronti della società di Ravenna, come faccio gli elogi per alcune società, tanto di Cappello, Città di Castello, Genova, però hanno messo anche un po' a rischio l'incolumità dei tifosi nostri e loro, perché eravamo seduti dappertutto, sui gradini, sulle sicurezze, cioè è stata una cosa che non avevo mai visto in vita mia, insomma, se fosse successo qualcosa lì sarebbe successo un disastro. Quindi vorrei dire che queste cose non dovrebbero succedere. Abbiamo fatto una lettera alla società di Ravenna perché questo non succeda più, insomma, almeno quando ci siamo noi poi facciano quello che vogliono con gli altri. Poi per il resto è stata una partita faticosa, aspettiamoli in casa e io sono sicuro che... Aspettiamoli in casa, comincio a coinvolgere Elisa che è qui al mio fianco. Elisa è una delle protagoniste di questo nuovo gruppo che si sta formando di tifosi, che è rappresentato qui questa sera. C'è una curva, si chiamano Men in Black, e poi tra poco apriremo anche lo striscione che tutti gli appassionati che vengono la domenica al Pala Fabris vedono. A Ravenna c'è un tifo particolare, qui a Padova forse un po' più salottiero? Il tifo di Padova è lento da svegliare, nel senso da fuori è palese come molte persone vengono al Pala Fabris come si potrebbe andare in un qualsiasi cinema, che è triste da dire. Però è la base dalla quale noi qui presenti ci siamo presi per mano, abbiamo detto ok, perché no, proviamo a svegliarlo questo palazzetto, questo pubblico, adesso con la massima umiltà ci mettiamo in gioco e ogni domenica cerchiamo di dare il nostro meglio cercando di coinvolgere sempre più persone. Infatti si vede che lentamente sono persone di tutte le età, si raggruppano dietro di noi, dietro i tamburi, i megafoni, e qualche timida voce che si unisce al coro si sente, quindi ecco, diciamo che il lavoro deve essere più sistematico da parte nostra, dobbiamo cominciare ad organizzarci perché per ora siamo noi, insomma, un po' casalinga diciamo la cosa, sì. Però noi abbiamo progetti grandi. C'è tanta base perché sono più di 2000 persone al Pala Fabris, però manca un po' forse... Allora io volevo chiedere a uno che di pallavolo se ne intende, di tifo se ne intende molto, che è Flavio Greggio, che è uno storico tifoso della pallavolo padovana, ha iniziato a tifare quando si giocava al Trepini e poi al San Lazzaro. Cosa bisogna fare, Flavio, per coinvolgere il pubblico, tu che hai avuto esperienza di questo genere? Innanzitutto, buonasera a tutti. Saluto il Presidente che non l'ho mai conosciuto, gli altri tre li conoscevo, lei è nuovo, quindi per me è sempre stato difficile, Massimo, anche ai tempi nostri, sì, e noi eravamo anche in 500 gli ultimi anni, però come giustamente dice la tifosa, venivano sembrava che andassero in chiesa, poi un po' alla volta li abbiamo svegliati. Quello che manca a Padova è una squadra che possa veramente vincere spesso, una squadra di vertice, e allora... Adesso c'è però. Sì. In questo momento c'è, però il motivo, la delusione per la retrocessione, la società nuova e i tifosi padovani soprattutto che vanno al Palasport per ascoltare un concerto, quindi in rigoroso silenzio. È chiaro che se adesso c'è una tifoseria giovane con delle idee giovani magari riesce a coinvolgerli, e poi battete tanto il tamburo, al limite si mettono le cuffie. Ascolta, fammi vedere un po' questa sciarpetta che hai qui. No, aprila tu in favore di telecamera. Questa è una sciarpa di che anno, Flavio? Questa è una sciarpa del 90. Io ricordo che ho fondato il club Primo Amore nel 1979 e il presidente Gino Miatello, che saluto di allora, mi ha dato un po' di soldi, e assieme a un altro ragazzo che si chiama Vittorio Semenzato abbiamo fondato questo club. E per 25 anni ho sempre condotto il club, poi l'età, la pensione, tutte quelle cose, ho smesso. Comunque nel 90 sono diventato presidente nazionale di tutte le tifoserie per 10 anni, quindi ho lavorato con i supporter Oro Granata, i Blues Brothers di Allora Cuneo. adesso prenditi un impegno però, perché loro sono volonterosi, sono bravi, sono belli, sono giovani, belle soprattutto. Gliela dai la mano? Sì, ti prendi il tuo impegno? Sì, io ho già detto che se... mi vogliono, quando viene Ravenna batto anche il tamburo. Anche prima, perché Ravenna è l'ultima in casa, anche prima c'è bisogno. Devi pensare che io lavoro adesso la domenica, tu lavori, però qualche volta prenderti qualche... Sì, volentieri, per quel che posso li aiuto, perché
le idee del vecchio e la mano dei giovani magari si riesce a fare qualcosa. Poi voglio chiedere qualcosa al Presidente. Abbiamo tutto il tempo che volete. Invece voglio chiedere ad Alberto Scappin, che è il coordinatore dei soci, lo dicevo prima, 51 soci, ci vuole qualcuno che li tenga a bada. Quindi ci vuole qualcuno che tenga a bada i tifosi e qualcuno che tenga a bada i soci, perché cominciano ad aumentare. Cosa fai tu per tenere a bada i soci? Intanto mando mail tutti i giorni. E messaggi. Sì, credo di aver ormai stressato tutti quanti. Ho cominciato così per scherzo questa avventura di coordinatore, mi hanno eletto un po' forzatamente in un'assemblea, ho accettato questo incarico ben volentieri anche perché mi diverto a farlo. E cosa fa il coordinatore quando ci sono tante persone? Cerca di aggregarle, cerca di farle conoscere. Pensati che siamo arrivati a 51 soci, probabilmente 52, dovrebbe esserci una nuova È come l'indice della borsa, dovete tenerlo aggiornato. Sì, sempre aggiornato. E quello che è bello è che è sempre in crescita, mentre in borsa qualche volta si corre il rischio che non sempre sia così. È chiaro che per strada qualcuno si è perso, ma solo negli ultimi 3-4 mesi se ne sono aggiunti quasi una ventina, mi confermi, vero Fabio, questo numero. È necessaria una figura un po' ridanciana, se vogliamo, perché mica si può essere seriosi. Preciso che noi soci veniamo al Pallafabris per divertirci. Non a caso i soci sono accompagnati dalle socie e in particolare da tutti i figli, tant'è che le mie figlie sono a capo ormai della tifoseria patavina e daremo una mano qui in qualità di soci anche a loro per far sì che questa tifoseria aumenti sempre di più. E pensati, caro Massimo, che 50 soci e ho chiesto a più di qualcuno se mi porta una fotografia col nome scritto qua perché dobbiamo identificarci in qualche maniera. Come si fa a volte a scuola con i professori che il primo anno quando vai al ricevimento dei genitori dice ma chi è suo figlio? Aspetti che guardo. Aspetti che guardo, esattamente. Una cosa molto bella è che già sono nate delle sinergie tra soci, siamo tutti imprenditori, quindi in diverse attività si sono create delle amicizie e soprattutto sinergie. Qualcuno sta già cominciando a fare qualche buon affare tra loro. Però secondo me soprattutto vi divertite da morire. Da morire. Noi non vediamo l'ora di trovarci tutti quanti alla domenica. Anche perché c'è un bel clima. C'è un clima meraviglioso, è veramente un bellissimo clima. Poi quando andiamo a berci l'ombretta di prosecchino nel nostro parterre con qualche biscottino o qualche fettina di buon salume, aumenta l'allegria. Il clima è bello anche la domenica perché c'è uno striscione che adesso io prego il grande Diego, che è uno dei capi della tifoseria, di aprire. Vediamo se giriamolo, eccolo qua, adesso tra un po', se lo aiutate voi vicini. Questo, tutte le, eccolo qua, che bello, vi vogliamo così, pinguini bianconeri, decisi e vincenti. Questa sera stiamo un po' stravolgendo anche il nostro programma. Questo è lo striscione che tutte le domeniche compare nella curva della tifoseria bianconera, che è una delle tante cose che si vedono alla domenica, compresa la ola lenta, l'abbiamo vista in tutte le salse. Eccolo qui lo striscione. Vogliamo chiedere anche un po' a Diego se gli date il microfono, che è vero che bisogna far così fatica per coinvolgere il pubblico di Padova? Certamente è tanto faticoso coinvolgere, ho provato anche a incitare tanta gente che c'è attorno qua da noi, ma non è che segue molto come tifo, proprio ogni tanto che lancio anche tipo come Uchiko un po' di canzoni tipo La Mamba, sì. Sembra facile a farli partire, ma proprio non partono. Non si riesce. Vediamo se da stasera queste canzoni partono di più. Nicola, tu senti si sente in campo o è proprio perché adesso sembra che a Pallafabris ci sia il silenzio, ma non è proprio così. Sì, è giusto, si sente, sì, si sente anche dentro di campo tante volte che... Eccolo qua, qualche immagine. Sì. Si sente? Si sente bene e questa è una bella cosa, bella per tutti, anche per tutti noi dentro di campo, perché in questa atmosfera si gioca molto più bene. Paolo, tu che hai girato palazzetti, abbiamo i tifosi qua. A Pineto forse c'era più, si può dire, casino? Ma c'era un tifo diverso, però il numero di spettatori... Però c'è anche molta competenza a Padova, posso dire sì, queste cose, no, perché io vedo spesso anche applaudire le azioni degli avversari. A me Padova ricorda molto Modena come tipo di pubblico. Se vogliamo un tifo scatenato e poi maleducato non va bene, è meglio avere una bella sala di lettura.
È bello un tifo come questo che cresce piano piano, come cresce la nostra squadra piano piano, come sta crescendo la società, quindi Si fa un passo per volta. esatto, è inutile mettere dentro nel nostro ambiente persone esagitate che no, dobbiamo andare a fare il tifo, poi succedono disastri e magari viene contaminato un ambiente, quello che abbiamo creato e che voi avete creato, che è bello. Bello, io lo dico indipendentemente dalle vittorie, insomma, cioè è un ambiente dove si arriva con le famiglie, il Palafabris è accogliente, il Palafabris ci si sta bene, c'è tutto. Vediamo delle immagini, si cioè, si parla proprio di famiglia, eccole qua. Esatto. Questa è la curva, abbiamo visto bambini, ragazzini, in effetti si può passare un bel pomeriggio, no? Esatto, Facciamo questo spot. È il divertimento, no? Noi siamo lì per far divertire le persone, quindi cerchiamo di farlo tutte le domeniche, è chiaro, quando siamo impegnati, cresciamo insieme, tutti insieme, non c'è nessuna fretta per fare il tifo gigantesco e poi il resto non va, quindi piano piano. Un passo alla volta. Un passo alla volta. Volevo dire un'altra cosa, e noi, ai tifosi, noi quando abbiamo iniziato eravamo anche noi in pochi, però abbiamo avuto l'aiuto dell'allora coach Silvano Prandi, assieme a 1 o 2 giocatori andavamo a trovare quelle società piccole, società che hanno i ragazzini di 12-13 anni che giocano, e rimanevamo lì tutta la sera, 2 o 3 ore, a parlare di pallavolo e li invitavamo la domenica a seguirci o in trasferta o in casa. Questo dopo 2 o 3 mesi ha cominciato a funzionare, perché purtroppo, e lo dico con dispiacere, il tifoso di Padova è un po' sonnolento, questo è sempre stato così. Quasi si vergognano di tifare, cosa che a Cuneo o nelle altre città si vedono le persone anziane che tifano regolarmente. Insomma, dovete chiedere se la società e l'allenatore se può darvi una mano, magari 1 volta, 2 al mese, andate in quel patronato, vi mettete a contatto con i ragazzini, presentate il campione e questi vengono. Noi avevamo settimanalmente dalla società che organizza con tutte le squadre i lavori nelle scuole, quindi siamo impegnati, certo. E poi avevamo anche la festa. Stiamo allargando piano piano anche a cercare altre società. Non va dimenticato che appunto si parte, è vero che non si parte da zero perché comunque la tradizione a Padova c'è, però è anche vero che si è ripartiti da un campionato di A2 che dopo molti anni mancava e non è facile ritrovare comunque la quantità. Io credo che sia un lavoro adesso, si sta facendo la quantità, un po' alla volta si farà la qualità e quindi credo che ci voglia anche un po' di pazienza. Paolo, torniamo un po' nella parte tecnica. Domenica trasferta a Gela, ok, altra partita importante, Gela è un buon momento, in casa ha perso pochi punti, avrete anche una trasferta particolarmente complicata dal punto di vista degli orari, degli aerei, no? Sì, partiamo sabato mattina molto presto, quindi saremo a Gela molto presto. Vi allenate allora sabato? Beh, adesso vediamo, il sabato pomeriggio, perché non vogliamo andare a complicarci la vita, insomma, abbiamo lavorato bene in settimana, non c'è la necessità vera e propria dell'allenamento del sabato pomeriggio. Se ci sarà la possibilità di allenarci nel loro palazzetto dove si gioca, lo sfrutteremo, ma difficilmente, diciamo, ci sarà la possibilità. Queste sono le immagini della partita di andata, una partita che Padova appunto vinse, ma voglio dire ogni partita lo sappiamo, è una battaglia. No, più che altro perché Gela viaggia a 2 velocità, in casa viaggia a una velocità, fa sempre punti. Più difficile la vostra partita a Gela o quella di Ravenna a Milano? No. Vabbè. Glielo facciamo dire a un tifoso. Ecco, glielo facciamo dire. Chi vuole rispondere a questa domanda? Girate il microfono. No, nessuno, non è possibile. Dai, qualcuno lì. Facciamo girare lì il microfono. Dai, facciamo finta che noi si debba scommettere. Microfono vicino. Sì, sicuramente Padova è molto ben attrezzata e io sono convinto che anche continuerà con un campionato decisamente all'altezza. Adesso per quanto riguarda la tifoseria, ecco, mi pongo un attimo, faccio una breve parentesi. Dimmi, scusami, prima dimmi se è più difficile vincere a Gela per Padova o più difficile per Ravenna vincere a Milano. Ma Padova sicuramente vince a Gela. Ravenna, sportivamente parlando, auguro un miglior risultato, però insomma se riusciamo a guadagnare qualche altro punto in più, ben venga. Ben venga.
Dimmi la sì, tifoseria. dicevo appunto, per quanto riguardava il tifo, io e Giuliano abbiamo fatto parte della fase di transizione dei lupi bianconeri e abbiamo immeritatamente raccolto il testimone da Flavio. Ecco, e in quegli anni, che vanno praticamente dal 2003 fino al 2006, siamo riusciti a raccogliere anche un buon tifo e a fare sicuramente anche delle iniziative buone. Adesso lasciamo testimone a loro, ecco, naturalmente daremo anche noi il nostro appoggio ai ragazzi e sarebbe anche bello forse fare un revival di tutti i gruppi che ci sono stati, iniziare da Flavio, con i lupi bianconeri e con loro, ecco, in modo tale che ci possa essere questa partecipazione anche dei tifosi storici. Di continuità. Lanciamo questo messaggio di continuità. Tra l'altro, tra i tanti messaggi, Elisa, vi state organizzando con la società settimana prossima, avete un happy hour, ho capito bene? Sì, venerdì 11 febbraio da Somariva in centro a Padova, stiamo cercando insomma, di organizzare questo primo incontro. Diciamo che la curva vuole abbracciare tutti i tifosi il più possibile, insomma, venite numerosi, ecco. Vuole essere un'occasione per parlare di pallavolo, per parlare di noi, per raccogliere le idee, insomma, essere un punto di partenza, ecco, questo di sicuro. Ripeto, noi sì. Viene anche Nicolai? Io lo spero, so che verrà una rappresentanza della squadra, sono ancora ignoti i nomi, vogliono tenerci sulle spine fino all'ultimo, però... Happy hour è una parola che non ti piace, Paolo. Nicolai, happy hour, tante gnocche, quindi... Anche se c'è qualcosa per mangiare. È vero. Ma tu vuoi andare, Nicolai? Oh, noi siamo sempre pronti. Poi c'è una festa sempre pronta. Se posso dire una cosa, Massimo, che tutti quelli che ci stanno contattando in questi giorni per avere informazioni, la prima domanda che fanno è chi c'è della squadra, quindi... Immagino che siano magari delle Tutta la donne. squadra sarà presente. Sì, tutte le tifose, veramente. Tutti dopo. Qualcuno ha già detto che è un peccato che non ci siano tutti, però sono io. Quindi devi chiedere a Paolo Montagnani, è lui che decide, è lui che dà il benestare. Che ora è? A partire dal 19:30, Peccato però totale. si andrà avanti a oltranza, coach, non si preoccupi. Vogliamo anche ricordare le prossime partite della Fitto Performance. Domenica, appunto, tra poco vedremo poi in grafica. Eccola qui, eccola, arriva, mandiamolo pure. Partiamo appunto dal turno di domenica prossima, anticipo mattutino tra Isernia e Club Italia alle 11:30, poi il pomeriggio alle 18 Gela con Padova, Segrate con Reggio Emilia, Città di Castello che ospita Perugia in un derby umbro, Milano che ospita Ravenna, altro big match della giornata, Loreto con Genova, Mantova con Sora e Pineto con Santa Croce. Questo è il quadro completo, ma guardiamo anche subito dopo perché c'è una novità. La settimana prossima Padova doveva giocare mercoledì 9 di febbraio con Mantova, la partita invece è stata posticipata a giovedì 10 per garantire la diretta televisiva su Sport Italia. Sarà la prima, la prima partita di un doppio turno casalingo che vedrà anche domenica prossima, domenica 13 di febbraio in casa con Club Italia. Paolo, inutile dire che sono Mantova e Club Italia sulla carta due partite un po' più facili, quindi questo Gela in mezzo potrebbe davvero essere la spinta, no? Il propulsore per poi poter, che ne so, mettere insieme un filotto. Abbiamo detto alla fine, dopo la partita con Club Italia, alla fine di queste 4 partite, tiriamo una riga e vediamo se abbiamo fatto bene, molto bene, e se altrettanto ha fatto Ravenna e Santa Croce. È chiaro, questo spostamento ci dà un giorno in più di recupero dopo la partita di Gela, ci dà un giorno in meno prima della partita con Club Italia, però io mi sento di dire che l'appuntamento importante, veramente dove siamo chiamati a una super partita, è questo con Gela, non perché Mantova e Club Italia andiamo lì per non concentrati, anzi, però siamo in casa, insomma, ecco, giocare a Gela è tutto un altro discorso. Rispetto alla domanda di prima, io lo so perfettamente qual è la risposta, qual è la partita più difficile, ok? Le prime 3 giocano 3 partite diverse, ma tutte e 3 difficili. Noi a Gela, Ravenna a Milano e Santa Croce a Pineto. E sono 3 partite difficili per tutte e 3. Qui è chiaro che chi vuole andare in A1, chi ha sogni grandi deve fare il risultato, oppure, che sarà la nostra grande ricetta da qui in avanti, limitare i danni quando non magari saremo... le cose possono non Esatto. andare al meglio.
Bene, ci fermiamo qui per la seconda parte, quindi appuntamento chiaramente a domenica per vedere tutti questi risultati che Paolo Montagnani di cui ha accennato Paolo Montagnani. Ora ci fermiamo qui nella terza parte, spazio ai tifosi e alle loro domande ai nostri protagonisti. A tra poco!